Benvenuti a questa breve video presentazione. Mi chiamo Michelle Bruyère, sono francese e sono una psicoterapeuta transpersonale e quantistico. Da più di 25 anni ho sperimentato delle tecniche affidabili e ho deciso di trasmetterle. Perché voglio fare questa formazione online? Ho deciso di portare avanti un progetto di formazione dal titolo Scienza e insegnamento della quinta dimensione, per aiutare le persone a fare questo salto epocale. È giunto il tempo, è urgente diventare consapevole della necessità di lavorare per la nostra guarigione personale e collettiva del corpo, della psiche e dell'anima e del nostro pianeta. Siamo in un momento di svolta, un momento decisivo. Dobbiamo riconciliare lo spirito e la materia. Per questo serve audacia, innovazione, creatività per innalzare le nostre frequenze, compiere il salto epocale, il salto quantico. È tempo di prepararsi a un nuovo ciclo per una nuova terra che sta per accedere alla frequenza della quinta dimensione e oltre, compreso tutto il vivente. È l'emergenza di un mondo nuovo. Con degli esercizi particolari vi aiuterò a elevare la vostra coscienza, far circolare la conoscenza dentro di voi per mettere il risveglio. Sentirete questa ascensione nella quinta e sesta dimensione, un risveglio che può durare all'inizio solo pochi istanti e mano a mano diventare costante nella vostra vita. Con questo lavoro online, ovunque voi siate, potrete lavorare con me con queste tecniche innovative. Per la fisica quantistica, materia e energia sono intercambiabili, il mondo subatomico è infinitamente piccolo. Esistono delle particelle che compongono la materia che viaggiano sotto la velocità della luce. Altre invece raggiungono, come i fotoni, e le superano come i tachyoni fino all'infinito. Vi parlerò adesso dei vostri campi sottili. Tutto il vivente, le piante, i vegetali, i minerali, la terra stessa sono avvolti di campi sottili che fanno parte della materia, ma non sono direttamente visibili ai nostri occhi fisici. Sono costituiti di onde e di informazione. È indispensabile rinforzare il nostro sistema immunitario, elevare le nostre frequenze per proteggersi da tutte le intrusioni negative e delle malattie batterio-virali per sopravvivere alle contingenze attuali. Vi insegnerò una tecnica secolare tramandata dagli sciamani algonquini che io stesso ho appreso durante i miei viaggi con loro. È una tecnica di purificazione dell'ambiente nel quale vivete, lavorate e soprattutto del vostro corpo fisico e dei vostri campi sottili. Vi insegnerò l'uso di erbe sacre, incensi, polveri di origine vegetale, di piante tradizionali sciamaniche. Imparate a individuare i vostri centri energetici, ne abbiamo 7 fisici e 6 superiori evolutivi. Io vi insegnerò come a ognuno corrispondano delle frequenze vibratorie specifiche dei colori dei minerali. Nel nostro corpo possono crearsi dei blocchi a livello dei centri energetici dovuto a delle profonde ferite, sofferenze vissute e non risolte. Imparate la loro anatomia, da dove scaturiscano i blocchi e come prevenire la loro formazione e riattivarli positivamente per vivere con gioia e entusiasmo, per riconciliarvi con voi stessi e con gli altri. Vi parlerò di un argomento importante del vostro cuore.
Il nostro cuore è un centro energetico fondamentale per la trasmutazione e il passaggio verso una dimensione superiore. E ad esso corrispondono dei cristalli specifici, in particolare il verde smeraldo. Vi mostro alcune pietre rare riportate personalmente dal Brasile. Vi insegnerò come elevare le frequenze del vostro cuore, ad entrare in coerenza cardiaca, attivare la sua intelligenza per proiettarvi verso un futuro felice. Vi insegnerò a far circolare l'energia sessuale e spirituale, a raggiungere la vera armonia nell'amore e a uscire dalla dipendenza affettiva e patologica. Apprenderete come gestire gli ormoni del piacere e dell'amore. Un altro argomento importante che affronteremo sarà quello delle vite passate e loro deprogrammazione negativa. Vi insegnerò a entrare in stati di espansione temporanea di coscienza e viaggi fuori del tempo. Vi insegnerò a praticare l'ipnosi regressiva, verbale, per conoscere le vite passate e come fare la loro deprogrammazione negativa. Con delle potenti tecniche ascensionali e regressioni perinatali viaggerete dalle memorie dell'anima, nel periodo dalle 2 vite e dai 9 mesi di gestazione, per liberarvi dalle memorie perturbatrici provenienti dal mondo prenatale. Un altro punto importante della formazione di cui voglio parlarvi è l'attivazione del vostro DNA. Parleremo del DNA spirituale che è stato ereditato da civilizzazioni antichissime. Attualmente solo l'8% del nostro DNA fisico è stato decodificato. Manca ancora il 2%. Il resto, 90%, quello spirituale, è ancora considerato dalla scienza spazzatura o junk DNA. Vi farò vedere e vi spiegherò quali sono le pietre per proteggervi e aiutarvi. Vi spiegherò le utilità e le frequenze di queste minerali che sono collegate a ogni parte del nostro essere fisico. Lasceremo un spazio importante per il confronto tra la scienza moderna, particolarmente della fisica quantistica, con le antiche culture mesopotamiche, babilonesi, egizie e altre ancora più antiche. A chi è dato questo insegnamento? Questa formazione online è adatta a tutte le persone che hanno bisogno di andare oltre le limiti della vita quotidiana e dare alla loro esistenza una nuova dimensione, o che vogliono sviluppare nuovi metodi nella loro pratica professionale. Questo insegnamento si indirizza a chiunque voglia facilitare e potenziare il proprio lavoro professionale. È indirizzata a qualsiasi tipo di professione o semplicemente alle persone desiderose di evolvere attraverso del lavoro personale e interiore. Volete essere pionieri di questo cambiamento? Volete far parte di questa evoluzione, di questo nuovo essere sapiens galattico? Un abbraccio di luce.